ringrazio e saluto anche per la loro presenza le associazioni, ne vedo tante, cappellani, i sacerdoti. Mi piace dire sacerdoti, parroci. Stiamo riconsiderando la nostra Chiesa diocesana, ed è importante sottolineare l'esistenza di questa realtà dentro la Chiesa italiana, diocesi, quella dell'ordinariato militare, con un pastore che è anche ordinario. Usiamo questa espressione dal punto di vista giuridico, se volete anche canonico, ci sono dei risvolti civili da considerare, ma pastore, vescovo, così come i sacerdoti sono presbiteri della Chiesa diocesana dell'ordinariato militare, assimilati ai parroci, per cui anche i luoghi di culto dentro i presidi militari non sono cappelle, ma sono parrocchie. Io mi auguro che i signori comandanti facciano di tutto perché questi luoghi di culto siano tali, non luoghi dove si può andare a dire una preghiera, ma parrocchie, luoghi dove si vive l'esperienza della fede, dove si fa pastorale, nel senso che comunitariamente, quindi come comunità cristiana, come parrocchia, si cresce nel cammino di una fede che deve essere sempre più adulta, sempre più matura, diciamo sempre più pensata. Io vedo il rischio, un po' anche nella Chiesa italiana, e questo è un paradosso, il rischio di contrastare la scristianizzazione attraverso un ritorno nostalgico ad una fede che fa fatica ad interrogarsi, una fede cioè che fa ricorso più a modelli, più ad aspetti esteriori che al contenuto della fede stessa. È un rischio perché la cristianizzazione va arginata o comunque trova risposte nell'annuncio Vangelo, che richiede una certa preparazione teologica, culturale, ma richiede in modo particolare la testimonianza della vita, per cui non sono gli abiti che possono dare risposte alla cristianizzazione, ma è la persona, l'uomo, il cuore, è la vita cristiana. E noi ci vogliamo porre come, testimoni di questa possibilità. E io voglio ringraziare i sacerdoti, li ringrazio dal profondo del cuore, la prima volta che concelebro ufficialmente con loro insieme alla mia Chiesa diocesana, li ringrazio di cuore per l'opera che svolgono. Un'opera preziosissima, particolarissima, un'opera assolutamente necessaria. Questa mattina ho incontrato il Vescovo di Cagliari, che ringrazio per averci ospitati nella sua diocesi. Noi non abbiamo cattedrali, per cui entriamo pur nella distinzione in relazione con le diocesi, e in questo senso sentiamo il bisogno di dire grazie per l'ospitalità. E mi diceva il Vescovo di questa necessità, cioè di annunciare il Vangelo attraverso la testimonianza della propria vita, e ricordava come la presenza del Papa ha voluto significare, oltre che per lui un aggancio alla sua terra di origine, Buenos Aires, anche per la Sardegna tutta, una regione che vanta valori che io mi auguro conservi sempre di più. Bene, dunque, cammino di fede. Se siamo qui è per rinnovare la nostra fede. Attenzione,
risposta di fede o è risposta libera o la fede che si professa non è autentica. Per cui questo nostro convenire ha il senso dell'andare insieme verso, e quindi del camminare verso, se volete, del prepararci per accogliere il dono di una meta che noi vorremmo raggiungere, il Signore Gesù. Ed è una meta che abbiamo sempre dinanzi, verso la quale ci avviciniamo sempre di più, ma della quale sentiamo, e anche questo è un paradosso, la lontananza. E questo ci spinge, direbbe Agostino, a ricercare sempre più in profondità, a non accontentarci mai. Capite perché la Chiesa è pellegrina? Capite perché noi siamo pellegrini? Se noi avessimo già trovato, se noi fossimo in possesso del tesoro che cerchiamo, non cercheremo più, ci fermeremo. Agostino usa altre immagini, no? Dell'acqua e della sete. Ci dissetiamo, ma torniamo ad avere sete e abbiamo bisogno di dissetarci ancora. Ecco allora l'andare. E l'andare va fatto insieme. Ecco la comunità cristiana. Ed è bello ritrovarsi, soprattutto nei momenti forti di preparazione al Natale e alla Pasqua, insieme. Perché vedete, insieme si riesce a comprendere meglio il mistero. Perché di mistero si tratta. Cari amici, oggi questa categoria viene offuscata da una razionalità che vorrebbe spiegare tutto attraverso quelle che sono le possibilità stesse dell'uomo. È un circolo vizioso, è come se l'uomo potesse dare ragione di se stesso e potesse dare ragione a se stesso, cioè a tutte le domande che si pone. Capite che questo trova dei limiti. Pensate per un attimo all'esasperazione della scienza, lo scientismo, no? Pensate per un attimo alla esasperazione del progresso. Oggi si parla di società post-mortale, cioè una società che vuole vincere la morte, è convinta di aver vinto la morte. Non abbiamo più bisogno di qualcuno che ci salvi, che ci liberi dalla morte, perché il progresso ha fatto sì che l'uomo trovi la soluzione alla morte, cioè al dramma più grande dell'uomo, morire, cessare di vivere. È un'illusione. Allora capite come insieme, Papa Francesco ce lo ricorda a proposito della verità, insieme è possibile cercare e addirittura intravedere quell'oltre che è il mistero e che solo può colmare le lacune del nostro sentire, del nostro, se volete, anche della nostra stessa cultura, che ha bisogno di essere illuminata, ha bisogno di essere purificata. Ce lo ricorda Benedetto XVI, fede e ragione che camminano insieme strette per mano. E la parola che abbiamo ascoltato altro non fa che orientarci, direi, su questa strada, su questo cammino che siamo chiamati a percorrere. Osea invoca a Dio, da Dio il perdono, la salvezza, lo fa a mo' di supplica. Se voi ascoltate attentamente la lettura proclamata, vi renderete conto che il profeta è consapevole del peccato di Israele, un peccato particolare, per cui sa che a Dio deve strappare la salvezza, ma sa anche che Dio promette la salvezza, è fedele nel dono della salvezza. La fedeltà di Dio sta nella salvezza, cioè nell'essere salvatore dell'uomo. Ed è una supplica che mette in risalto quel peccato particolare del popolo di Israele, che io lo vedo molto attuale. È il peccato dell'uomo di oggi, della società di oggi, del mondo di oggi. Israele non trasgredisce norme. Israele non viene meno a dei comandi. Noi abbiamo una concezione sbagliata del peccato. Per noi peccare è fare qualcosa di male. Peccato sarebbe non fare il bene. Forse dovremmo già
convertire la nostra visione di peccato. Non fare il bene è peccato, omettere il bene è peccato. Però vedete, Osea scende ancora più in profondità. Israele pecca perché non riconosce la presenza di Dio nella storia. Quel Dio che l'ha liberato come popolo dalla schiavitù d'Egitto, quel Dio che ha assistito questo popolo durante tutto il suo cammino, quel Dio che ha permesso al popolo di fare il suo ingresso nella terra promessa, cioè un popolo liberato, un popolo che ha fatto esperienza di Dio, non riconosce più Dio. È il nostro dramma, non accorgerci di Dio, cioè l'esclusione di Dio dal tempo, dalla storia. Benedetto XVI direbbe che lo scarto di Dio, l'emanciparsi da Dio, è perché Dio in qualche modo compromette i nostri progetti. E questo ci porta a non voler vedere Dio che agisce, Dio che opera, Dio che si rivela, rivelandoci la verità, rivelandoci a noi stessi. Allora, vedete, questo provoca, se ci pensate da una parte, la relativizzazione della verità, cioè la mia verità, l'idolo della propria verità. Pensate per un attimo alla perversione dell'ethos. Mi verrebbe di chiedervi, c'è un male oggi oggettivo? C'è un bene oggi oggettivo? Se voi ci pensate, non c'è un male in sé. Così come non c'è un bene in sé, esiste il mio male ed esiste il mio bene. Per cui l'oggettività, vedete, della verità viene meno, e venendo meno l'oggettività della verità, amici miei, viene meno l'uomo. È la disgregazione dell'umano. È l'uomo che fa fede solo a se stesso, cioè che si mette al centro e che si fida solo di se stesso. Potremmo dire, mutuando dalla parola, è l'uomo che confida in se stesso, nella sua propria carne. È la fine dell'umanesimo. È la fine dell'umanesimo. Per cui lo scarto di Dio, quindi lo scarto di una verità possibile, assoluta, ci porta a scartare l'uomo. Papa Francesco lo dice in mille modi, in mille modi. Lo scarto dell'uomo, che non è solo, come diceva Sergio, che ringrazio di cuore per il saluto, non è solo l'extracomunitario, l'immigrato, no, è colui che in qualche modo può disturbare la mia intelligenza, può mettere in crisi l'idolo della mia personale verità. È terribile lo scatto dell'altro. Provate a pensare in termini di potere cosa questo voglia dire. Per cui l'altro viene letteralmente escluso dalla mia vita. Dove andiamo? Quale umanesimo vogliamo costruire? Ma ancora prima, quale umanesimo noi vogliamo vivere? Se penso a voi, carissimi militari, carissimi fratelli e sorelle delle forze dell'ordine, a voi che vivete, permettetemi di dire così, il servizio dell'autorità, vedo come potete porvi come punti di riferimento, e forse oggi più che mai diventate queste ancore di salvezza per il recupero dei valori. A me stupisce sentire i giovani e sentire nei giovani il desiderio di
possibilità di resistere ad una cultura che devasta, direi, l'ordinamento dei valori. In Afghanistan, tu lo hai voluto ricordare, Sergio, ho vissuto un'esperienza molto forte. Io sono stato lì a Natale, tornerò anche a Pasqua, mi fermerò lì 6 giorni, l'ho fatto anche per il Natale, perché ritengo che il vescovo della Chiesa dell'ordinariato militare o è itinerante missionario o è bene che faccia altro. Io non potrei fare il vescovo da scrivania. Il mio tempo è tempo da vivere con voi, per voi, e siccome la nostra è una Chiesa senza confini, o vado oltre i confini di Roma, oppure rischio di distruggere, destrutturare questa realtà ecclesiale. E vi dicevo, un giovane militare dopo la messa di mezzanotte si aggrappa piangendo 10 minuti, dice: questa divisa mi ha salvato la vita. Cioè qui ho avuto la possibilità di recuperare me stesso, di recuperarmi a me stesso, alla vita. Ho capito cos'è la vita e io stavo deviando dalla vita. E vedere i giovani che con un senso di altruismo, di solidarietà, sono pronti a dare la vita. Guardate, se queste cose uno non le vede, non le sperimenta, non le capisce. Io dissi all'allora ministro, ma l'ho detto anche tempo addietro, durante un'assemblea particolare, c'erano molti politici, che forse anche il nostro governo, i nostri politici hanno bisogno di comprendere il senso e il valore della vita militare oggi più che mai. Io credo che voi abbiate bisogno di un sostegno grande, proprio perché vi ponete, come vi dicevo, come punti di riferimento e come possibilità di recupero di un umanesimo che si sta perdendo. Voi sapete cosa significa amare, che amare non è amare Dio e i fratelli, amare, ce lo ricorda il Vangelo, è assumere la persona di Cristo, che diventa sorgente del nostro amore, cioè modello del nostro amore, possibilità del nostro amore, ovvero dare la vita a terra. Questo è l'amore. L'amore non è un insieme di atteggiamenti, di parole. L'amore è compromettersi totalmente per l'altro. Capite perché l'amore è tutto è nulla senza l'amore. Ma se questo lo capissero tutti i nostri governanti, se questo lo capissero tutti i governi del mondo, forse si comprenderebbe meglio la cosiddetta democrazia, si comprenderebbe meglio la libertà religiosa, forse si riuscirebbe a dialogare, penso al dialogo interreligioso, si riuscirebbe a convivere e a vivere insieme nel rispetto reciproco, dunque nell'amore. Grazie, carissimi fratelli e sorelle, grazie per quello che siete, grazie perché per quello che siete operate per il bene del nostro Paese, grazie dal profondo del cuore. Io sento invocare dal Signore su di voi quella benedizione che è il segno della sua presenza, quella benedizione che è il segno della sua grazia, quella benedizione che è il segno di Lui presente nella vostra vita, nella vostra storia, nei vostri presidi militari, laddove operano le forze dell'ordine, le forze di sicurezza, laddove voi, carissimi autorità, operate. Sento di invocarla questa benedizione, lo faccio con tutto il cuore, ed è così che io vi auguro di arrivare alla Pasqua, perché sia Pasqua di risurrezione per voi attraverso di voi.